L'elicottero ha atterrato, ha sbarcato il personale e ha liberato la cabina per imbarcare il più breve tempo possibile queste 7 persone, quindi in 2 o 3 tratte in pochissimi minuti sono stati salvati dalla piana del fiume. Il salvataggio di 7 persone bloccate su un isolotto nel Piave, accerchiati dall'acqua del fiume che sale. Le immagini dello scorso 7 luglio nel Trevigiano mostrano il lavoro del reparto volo dei Vigili del Fuoco impegnati in uno degli interventi più delicati del 2025. In questo ultimo anno sono stati 46.260 gli interventi del Vigili del Fuoco del Veneto. I soccorsi e i salvataggi in acqua e in montagna rappresentano la fetta più consistente delle operazioni, il 40% del lavoro. Il 20% degli interventi invece riguardano fughe di gas e incendi. Nel corso del 2025 i Vigili del Fuoco sono intervenuti in 5.000 incidenti stradali. Questo è il bilancio fatto dalla direttrice interregionale dei Vigili del Fuoco Cristina D'Angelo, che ha ricordato anche il grande impegno nelle operazioni di ricerca e soccorso del piccolo Carlo, il bimbo di 6 anni inghiottito dal mare a Jesolo lo scorso 12 agosto. Noi siamo arrivati insieme con appunto i nostri sommozzatori, perché richiesti, insieme al nostro nucleo elicotteri, per appunto essere coordinati dalla Capitaneria e cercare di trarre in salvo il bambino, che purtroppo in questo caso poi non ha portato un lieto fine, come invece fortunatamente in altri casi accade. Un anno impegnativo il 2025, anche emotivamente, come il 14 ottobre scorso, quando il nucleo USAR di ricerca di persona è stato impegnato a Casteldazzano nel recupero dei carabinieri e dei poliziotti travolti dalle macerie del casolare fatto esplodere dagli inquilini durante uno sgombero. Nella tragedia morirono 3 carabinieri. In questa ultima fase dell'anno, la sfida che vedrà impegnati i Vigili del Fuoco del Veneto riguarda le Olimpiadi di Milano Cortina 2026, posizionate nuove apparecchiature per migliorare le comunicazioni tra le valli. In Veneto la carenza di organico si aggira intorno al 20% ed è previsto nelle giornate cruciali delle Olimpiadi che arriveranno Vigili del Fuoco da fuori regione per dei rinforzi. Stiamo pianificando in stretto contatto anche con la nostra direzione centrale per l'emergenza, che ha sede a Roma al Viminale, su quelle che devono essere appunto tutte le attività che devono essere realizzate, e di conseguenza una valutazione del personale necessario, che sicuramente sarà del Veneto, ma all'occorrenza potrà venire anche da altre regioni.